Uno, due, tre, vai! E' una pilota che non ci va a sposare nessuno! L'altro! Oh, stai se è l'ultimo, eh! Se no si prendiamo là! E' la legge da l'alto! Oh! Aspetta, Letizia! Aspetta! Letizia! Aspetta! Di di farla così! E' per finta! Non è che mi sposate più da qui! Marco, non è vero! Tre, via! Aspetta!